Allora che sono tutte queste polemiche, queste diatribi su queste maneskin qui? Ma questo qui, questo qui sarebbe un bel uomo, sex, sex bispo che sta dicendo, questo è un debuscato, dai, è un traviato, io so molto stamente anche cantare la traviata. Che cosa mi vuole mettere alla prova? Vuole che realizza la cover di questo babbacione qui? Dai ci mettiamo cinque secondi, ma questo me lo mangio vivo a colazione. Guarda, ma come ti sei combinato con i trecini di barbacione? Malle, allora, ma canta proprio male fra l'altro, dai, dai, partiamo in Eurovisione. Allora, sarà proiettato sulla maggiore televisione? Sul suo televisore? A 65 pollici su o giù? Stronghold flop sarà. Allora, Hitler zitti e buono, maneskin, musica e lyrics, maneskin. Vabbè, andiamo a trovare subito le strofe con queste, no, le strofe e cantiamo da... Fra l'altro come se vuoi questo qua? Madonna, sembra che stia pascolando le pecore. Ah, lì ha l'argentano. Ma che cosa vinto saremo? Pure la medaglia d'oro, ma è manca di... Ma che medaglia d'argento questo qui? Dai, dai, questa è una canzonetta, adesso canterò a mo' dei miei amici Pier Pelou. Ma chi? Bob Pelou. Quello è Will and For The Quore Selvaggio, che lì c'è il grande Nick Cage. Anche in via di Las Vegas c'è l'espressione che hanno... Quello di Mike Figgs, che lì c'è un pezzo di fig. C'è che è Elizabeth Shoe. Madonna, che capisce? Love me and love me too. Quello è un grande, quello è vero rock, Elvis Presley, The Pelvis, amica questo qua, dai. Allora, cantiamo. Dai, facciamogli fare subito una figuraccia. Da merda. Speriamo che non la faccia io. Tutti nudo. Madonna. E tutta la ragazzina si scaldano. Allora, loro non sanno di che parlo. Allora, dobbiamo riniziare che è già venuto da Strunzette. Allora, un attimo. Parting wind questo. Loro non sanno di che parlo. Voi siete sporchi, fra di fango. Giallo di siga fra le dita. Io con la siga camminando. Scusami, ma ci credo tanto che posso fare questo salto. E anche se la strada è in salita, per quest'ora mi sto allenando. E buonasera, signore e signori fuori gli allò. Vi conviene toccarvi. E che coglione? Vi conviene stare zitti e buoni. Qui la gente è strana, tipo spacciatori. Troppe notti, stavo chiuso fuori. Ma li prendo a calci sti portoni. Sguardi in alto, tipo scalatori. Quindi, scusa mamma se sta sempre fuori. Ma sono fuori di testa. Ma diverso da loro. E tu sei fuori di testa. Ma diversa da loro. Siamo fuori di testa. Ma diversi da loro. Siamo fuori di testa. Ma diversi da loro. Riff, riff, riff. E' scritto pagine, pagine, ho visto sale, poi lacrime e questi uomini in macchina. E non scalare le rapide. C'è scritto sopra una rapide in casa mia non c'è Dio. Ma se trovi il senso del tempo risali dal tuo oblio. E non c'è vento che fermi nella torre della potenza dal punto di vista. Andiamo indietro un attimo. Scusate. Sì, ho scritto pagine, pagine, pagine. Sale poi lacrime e questi uomini in macchina. E non scalare le rapide. C'è scritto sopra una lapide in casa mia non c'è Dio. Ma se trovi il senso del tempo risalirei dal tuo oblio. E non c'è vento che fermi la naturale potenza. Dal punto giusto di vista del vento senti lebbrezza. Con la lincera alla schiena ricercherò quell'altezza. Se vuoi fermarmi mi tenta a provare a tagliarmi la testa. Perché sono fuori di testa. Ma diverso da loro. E tu sei fuori di testa. Ma diversa da loro. E siamo fuori di testa. Ma diversi da loro. Siamo fuori di testa. Ma diversi da loro. Parla la gente e purtroppo parla. Non sa di che cosa parla. Tu portami dove sto a galla. Ma diversi da loro. Ma diversi da loro. Non siamo diversi da loro. Non siamo diversi da loro. Non so. trasformazione ma quel diablo di che era meglio quel gioco il diablo il fib sapete che vi dico salutate ma sorrate